Stavo pensando a molte volte noi vogliamo dire le cose agli altri. Molte volte noi abbiamo necessità di sfogare. Molte volte noi abbiamo necessità di sfogare un po' e parlare, vogliamo raccontare un po' la nostra storia, condividere i nostri dolori, ma mi fa ricordare stamattina della sorella Anna. Anna, una donna molto angosciata, addirittura attribulata da un problema che nessun uomo poteva risolvere. E molte volte noi ci troviamo in questa condizione, con un problema che gli uomini non possano risolvere. La parola del Signore dice che se parlo, il mio dolore non finisce. Allora, cosa vale parlare? Anna ha deciso di pregare, di parlare con il Signore, invece di parlare al suo marito, invece di parlare alle sue amiche. Lei ha deciso di parlare con il Signore. Io non so quanto tempo Anna è rimasta in quella condizione di vita, ma la Bibbia dice che lei era molto attribulata perché non poteva avere un figlio, era sterile. Suo marito Eucana l'amava tanto, diceva io ti amo più di che 10 figli. Ma quello non era sufficiente per Anna. Molte volte le persone ci guardano e dicono ma ce l'ha tutto, non gli manca niente. Ma Anna aveva una tristezza nel cuore. Anna viveva la sua vita quotidiana, sorrideva, camminava, serviva, era una donna di casa, sistemava la sua casa, curava suo marito. Magari Anna aveva anche le amiche e tutti sapevano il dolore di Anna, tutti sapevano ciò che Anna aveva bisogno, tutte le persone, ma non potevano aiutarla. Anna continuò la vita, però ha portato nel suo cammino quel dolore, quella tristezza. E ogni volta la parola dice che i pellegrini andavano verso Silo, dove c'era il sacerdote e l'arca del Signore, dove lì si offriva, portava l'offerta al Signore. E Anna in quel giorno, perché dopo il sacrificio le famiglie celebravano, festeggiavano, si radunavano, ma Anna non aveva motivi per festeggiare. La sua tristezza era molto grande. Infatti, se lei rimanesse lì in quella festa, magari non poteva dire niente a nessuno, non poteva raccontare niente a nessuno perché nessuno la poteva capire, ma lei è rimasta nel tempio. Lei è rimasta nel tempio parlando con il Signore, versando la sua anima davanti al Signore. Alleluia.
Molte volte noi decidiamo parlare e sbagliamo tanto nel parlare. L'Apostolo Giacomo dice che esiste una membra del nostro corpo difficile di dominare, la lingua. La lingua è un pezzo del nostro corpo difficile di dominare, ma un cavallo grande si domina quando si mette nella lingua quel freno, e quel freno fa fermare tutto il cavallo. Molte volte, fratelli, noi abbiamo un equilibrio nel corpo, ma ci manca il freno nella lingua. E Anna ci dà questo esempio di non parlare, ma di che valeva parlare? Il Signore ci sta parlando stamattina. Invece di parlare, cercami. Invece di stare di là, di qua, raccontando a uno all'altro, perché a volte quando noi raccontiamo pensiamo che quello è sufficiente, che ci sfoghiamo, ma cosa è cambiato? Le persone a volte dicono, io mi sento anche meglio perché ho parlato. È perché non ha mai avuto un'esperienza con Dio. Perché quando noi abbiamo un'esperienza con Dio, che riusciamo a avere una intimità con Lui, noi decidiamo, invece di raccontare alle persone, raccontare a Lui, perché le persone non possono cambiare, possono soltanto sentire, e c'è un rischio di quelle persone condividere ciò che noi abbiamo parlato. Ma con Dio no. Alleluia! Con Dio è diverso. Noi raccontiamo la nostra storia a Lui e Lui non racconta a nessuno. No. Anzi, Lui agisce. Anna ha raccontato la sua storia a Dio, ha parlato al Signore, ha detto: Dio, io sono qui terribilmente attribulata. Non sappiamo ciò che Anna ha parlato. La Bibbia dice che Eli, sacerdote in Silo, guardava Anna e diceva, perché non la capiva: ma tu sei ubriaca, sei già ubriaca. E Anna poteva dire: Signore, sacerdoti, mi ascolti. La mia vita è così, è così. Mio marito c'è un'altra. Io vivo così. È un'angoscia, tante tristezze, ma lei non ha detto se non ciò che era necessario. E ha detto: non dire che la tua serva è ubriaca. No, non dire questo, perché io sono attribulata di spirito. Ho versato la mia anima perante il Signore. E quello è stato sufficiente, quella risposta è stata sufficiente. E Egli ha detto: vai in pace. E il Dio di Israele conceda la tua petizione. Anna non si aspettava. Anna non si aspettava di avere una risposta come quella. No. Ma Dio sa sorprenderci, è vero? Lui sa sorprenderci. Molte volte noi pensiamo che quando preghiamo stiamo lanciando parole al vento. No, no. Dio è un Dio che ascolta.
Lui ascolta. Magari tu stia pensando che Dio non sta ti vedendo. Magari tu stia dicendo, ma il Signore non sta vedendo nulla. Tutto questo che sto affrontando, continuo così, in questa stessa condizione. Ma vale la pena piangere davanti al Signore. Perché la parola dice che Lui ha un odre, un calice che raccoglie le nostre lacrime. Perché nelle lacrime ci sono storie che le parole non riescono a raccontare. Se a te ti mancano le parole, ti invito a piangere davanti al Signore. Perché nelle tue lacrime ci sono parole, frasi che lo Spirito Santo trasmette al Padre. Alleluia. Che benedizione. È buono servire al Signore. È meraviglioso servire a Lui. Lui è con noi. È la nostra forza, nostro sostegno, amico fedele. Amen.